Serena? No, ma non cagare il cazzo anche a lei, dai. Serena, tesoro. Sì, Carla, scusa. Papà mi ha detto che ti dovevo chiamare. Volevo solo ringraziarti per ieri sera. Figurati. Perché sei stata tu a riportare a mia simbiana a casa, no? Sì, certo. Carla, scusa, io devo veramente scappare. Ma vuoi che chieda all'autista di riportarti giù con sto tempo? No, non importa, grazie. Grazie.